Questa sera non so cosa fare, dove diavolo si può andare? Prendo il telefono alla mia ragazza, non mi va una serata a casa. Voglio andare al cinema, ma che idea della madonna! Compro un culo di pop-roll, stuzzichini e frutanate, patatine patapà. Con la carta colorata, fan casino a volontà, con la bocca spalancata. Cantala! Brutto idiota! Cantala! Tu è quella stronda! Cantala! Oh se no! Cantala! Canto un po' il muso! Questo film è un po' noioso, non capisco quasi niente. Avrei voglia di fumare, scusi, mi può far passare? Prima di tornare in sala, faccio al bar una fermata. Ho le mani piene, ups, mi è caduta l'aranciata. Basta! Hai rotto il cazzo! Basta! Ti metto un patto! Basta! Ti sbarco tutto! Basta! Ok, ragazzino! Hai rotto il cazzo, hai capito? Non l'hai mica fatto apposta. No, l'hai fatto apposta. Perché sei strondo? Eeeh, che carattere! Beh, allora... Deve essere un mare di caldo! Basta! Basta a te! Ah, guarda, adesso me ne vado! Vado via! Non torno a più!